Così inizia la mia avventura con le moto. Il motore Suzuki 350 di questa moto del 2001, ferma da 5 anni, riprende vita. Viene smembrata e poi ricostruita. E così diventa la mia prima moto e con lei inizio ad imparare a guidarla. Ma all'inizio non sapevo neanche come si accendesse, infatti chiedo. In prima fissa mentre la guido per la prima volta nei campi e poi nei parcheggi senza protezioni ma con un sorriso largo quanto le prime curve che non so fare. La prima volta che ho guidato una moto ho detto ok, io e te andremo molto lontano. Supero l'esame della patente, mi sentivo inarrestabile per il mio viaggio. Fra 2 mesi e mezzo è prevista la partenza che mi porterà fino a Samarcanda e lo farò a bordo di un Tenere 700 che Yamaha mi mette a disposizione per il viaggio. Lo ritiro a fine maggio, emozionatissima. Quel mio piccolo, grande sogno a cui avevo lavorato, chiusa in auto, in tutte le pause pranzo dal lavoro e quando tornavo a casa la sera stava per realizzarsi. 30.000 chilometri da fare nel cuore dell'Asia. Invece molti confini non apriranno e a un mese dalla partenza scoprirò disperata di essermi fratturata il piede sinistro, costretta a scegliere tra l'amputazione casalinga e il gesso per un mese. Ma lascia perdere il viaggio, mi dice il mio medico, ma io e la mia fisioterapista la pensiamo diversamente e in una corsa contro il tempo torno in piedi e presto torno anche in sella. È deciso, l'11 agosto si parte. L'avevo detto a così tante persone che sarei partita che non potevo mica più tirarmi indietro. E si parte fra poco. Andiamo una foto a mia mamma, facciamo una foto tutti insieme. Così la tranquillizzo. Anzi, non prendere la moto. No, dai, un pezzo, sì, tanto ormai. Sono sicura che in questo momento io e mia mamma abbiamo la stessa stretta allo stomaco, solo forse lei non sapeva quanto grande fosse questo viaggio per le mie capacità. Ciao! I primi giorni macino molti chilometri e mi sorprendo di quanto velocemente attraversi uno dopo l'altro i vari confini, nonostante il periodo. Sono arrivata in Macedonia, sono finita. Oggi altri 600 km di autostrada, mangio adesso. Sto andando al monastero di San Giorgio. Parcheggiata la moto, raggiungo il giardino del monastero. Ma è quando apro il suo portone che rimango a bocca aperta per quanta bellezza vi sia custodita al suo interno. Francesca. Yes, from Italy. Forza Milano. Forza Milano. Milano. Inter, Juventus. Lazio. Udinese. I'm from Udine. Udine? Udinese. Ah, Francesco. Ciao, grazie. Mi fa sempre piacere e anche sorridere che Udine, la piccola città dove sono nata, sia conosciuta in tutto il mondo grazie alla squadra di calcio. Quanto stringo il manubrio i primi giorni e la mia testa? Una scimmia impazzita. Dubbi, paure, un caos totale. Nuovo giorno, nuove difficoltà. Sarò capace, mi chiedo. Ecco che iniziano i primi problemi. Scendere quella discesa disconnessa mi sembra impossibile. Hello? Can I park here? No? Ho trovato un parcheggio alternativo per la Tenere. Visito il monastero di Rila, il più grande del paese. Un luogo di arte e di cultura affascinante, incorniciato da un paesaggio montuoso, ricco di foreste e fiumi. Quando torno alla guida della moto non riesco a smettere di sorridere. E in quei momenti mi sembra di comprendere cosa possa spingere una persona a voler girare il mondo in motocicletta. Cosa? E inizio anche ad affezionarmi a quei gesti quotidiani che fanno parte di un viaggio in moto. Questo nuovo modo di viaggiare mi piace da morire e poi la moto sembra spingermi dentro, nel cuore dei luoghi che sto attraversando. E ci sono state, lungo questo viaggio, delle volte in cui mi sono chiesta se fosse stata lei a portarmi lungo certe strade o fossi stata io a volerci mettere alla prova.
Ed eccone un'altra. All'inizio del viaggio stradine come questa, ripide, strette, disconnesse, mi terrorizzano. Ci volevano ancora diversi chilometri per abituarmi al peso della moto, carica, e la mia insicurezza e incapacità avevano sempre la meglio. Riparto il giorno dopo dall'hotel, preoccupatissima, non so se si veda dalla faccia, perché avrei dovuto proseguire lungo quella stradina di ciottoli fino a raggiungere la strada principale. Ma poi mi dico, Francesca, dai, ma non hai scelto la Tenere proprio perché è una moto facile, intuitiva, sempre capace con un guizzo di tirarti fuori dai guai? Forse. La faccia di cazzo ce l'ho fatta, grande. Che bello qui. Quando mi allontano lascio sempre tutto sulla moto, mi dimentico pure la GoPro accesa. Dopo colazione visito la fortezza, in gran parte ricostruita, ma molto bella. Parto lungo una strada inizialmente asfaltata, che poi diventa dissestata e infatti quasi perdo il bauletto che non avevo agganciato bene, ma che per fortuna il ragno sorregge. Guardate un po' dove mi trovo, con la Tenerona. Sono a Buzluda, un tempo sede del Partito Comunista. 30 anni di glorioso passato. Ora, un monumento da commemorare, in realtà da visitare, ma lì sull'interno è chiuso. Ci sono le guardie, non si può più entrare perché troppi nel passato sono penetrati dentro. Mentre mi sento piccola ai piedi di questa architettura brutale e decaduta, penso a quanto tutto sia temporaneo, non importa quanto sia grandioso e con forti basi in cemento. Ogni ideale, potere, epoca è destinato prima o poi a trasformarsi in altro. Ho visto le indicazioni in Istanbul, ogni volta che mi emoziono. Uscire dalla Turchia ci saranno mezza giornata di coda, stanno suonando. E dopo 10 ore che sono in moto mi chiedo se riuscirò a superare anche il confine turco. C'è questo ultimo controllo. Supero il confine abbastanza velocemente, mi chiedono solo il certificato vaccinale e i soliti documenti. Welcome to Turkey! Turchia. A Edirne visito la bellissima moschea di Solimano, che con i suoi 4 minareti alti ben 71 metri, i più alti di tutta la Turchia, è il simbolo della città. E via ad attraversare il ventoso stretto dei Dardanelli, su un traghetto, almeno fino a quando non aprirà il ponte che collegherà le due sponde. Questo è l'effetto di un'ora e mezza, almeno se non 2, di sperle di vento. Ero aggrappata alla Tenere, temevo di volare. Certo, penso, il ponte renderà il raggiungere l'altra sponda facile e veloce, ma vuoi mettere la bellezza e la magia di arrivarci approdando via mare? Mi godo la vista del mare blu, ignara di che cosa mi aspetti all'imbarco del traghetto. Ma dove vai? Hello! Sfinita dall'ingorgo folle di auto, motorini e urla in turco, compro il biglietto del traghetto e mi imbarco. Il traghetto lentamente si gira e approda a Cianakkale. Dopo 2220 km le ruote corrono per la prima volta in un nuovo continente, l'Asia. Ciao e grazie di aver seguito il mio primo episodio del viaggio che ho fatto quest'estate. Se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace, iscrivetevi qua sotto al canale attivando la campanellina per i prossimi aggiornamenti. Se avete delle domande lasciatevele nei commenti e sarò ben felice di rispondervi. Noi ci vediamo nel prossimo episodio. Ciao e go for it!
Buoni sogni. Ciao.